e Gastone HP. Si chiudono le ali dell'autostart. Mayor De Chiari tiene a largo Napoletano Dete e Italo Balbo. Bocco della piegata con Napoletano che insiste e passa su Mayor. C'è stata la rottura di Maristello M. La rottura di Lapsus che seguiva Maristello. E quindi in quarta posizione si va a sistemare Mirto FZ. Dopo il lancio in 14.7 ritorna a largo Mayor De Chiari e completa lo scambio con Napoletano. Quindi Mayor è il nuovo battistrada. Completamento del quarto iniziale in 30.5. Mayor De Chiari che precede Napoletano rallenta adesso il leader 600 in 46.5 ultima frazione in 16 muove a largo Mistral Dalva Mistral Dalva va ad attaccare Mayor De Chiari e poi rompe è un calonetto Napoletano Dete che si ferma di passo così in seconda posizione Mirto FZ con ai fianchi Mourinho Dante nelle prime posizioni anche Ludovica Di Mar Mayor De Chiari completa il chilometro in 19 scarsi ai suoi fianchi adesso sposta Mirto FZ che infila Mourinho Mirto va sul leader va ad attaccare a fondo ultima frazione veloce percorsa in 15.2 Mayor sta ancora controllando Mirto FZ di dentro è andata Ludovica che adesso muove in terza ruota curva percorsa in 14.5 retta d'arrivo insiste Mirto sta passando Mirto ma incombe a centropista Ludovica Di Mar che passa e chiude nei confronti di Mirto FZ e Mayor De Chiari media probabile di 1.17.5 per la portacolori di Nicola Muto 4.02 la quota del vincente Ludovica Di Mar insalchi Mario Minopoli Junior al training Salvatore Minopoli arrivo probabile ed ufficioso 9 Ludovica Di Mar